Amici di Crazy Motor Life, ben trovato ad un nuovo appuntamento. Oggi scambieremo quattro chiacchiere con una pilota che corre nel British Superbike Championship. Conosciamo Denise Dalzotto. Sigla! Ciao Denise e grazie per aver accettato l'invito di Crazy Motor Life. Ciao a tutti, grazie a voi per avermi invitato. Denise, tu sei nata nel 2004 in provincia di Belluno, ma corri nel BSB in Inghilterra. Perché? Allora, diciamo che è nato tutto un po' per caso. Facevo la mini GP al 12 pollici Italian Cup e al campionato CNV, dove ho fatto anche una gara dell'Europeo. Ho conosciuto una signora che si chiama Sandra Stammova. Lei ha visto in me qualcosa, gli è piaciuto come il mio carattere, gli è piaciuto come guidavo. Tramite lei abbiamo iniziato a contattare un po' di team nella Women's European Cup. Purtroppo per problemi di budget non sono riuscita a farla, però è sorta questa possibilità tramite Leon Aslam, perché Sandra appunto aveva corso anche lei nel British Superbike anni e anni fa. C'è stata questa possibilità attraverso di Leon Aslam di fare un test in Spagna, dove lui mi ha visto correre, gli sono piaciuta molto e allora mi ha preso per fare la Junior Supersport al BSB l'anno scorso. E fortunatamente siamo riusciti a continuare quest'anno, anche se con un altro team, però ci troviamo sempre lì, mi trovo molto bene, quindi sono molto contenta. Presumo non sia stato semplice trasferirsi così giovane in un paese straniero. Ti ha seguito anche la tua famiglia? No, mi sono trasferita da sola, avevo a 17 anni, insomma. Per motivi economici era più conveniente che io andassi a stare lì piuttosto che fare avanti e indietro sempre. Allora ho parlato con Leon, che mi ha dato la disponibilità di avere un camper parcheggiato nel suo giardino di casa. Eravamo con 2 camper, io in uno e il mio compagno di squadra australiano nell'altro, che anche lui per motivi di logistica, per non andare avanti e indietro in Australia, ha dovuto rimanere lì, insomma. E quindi niente, ho vissuto 8 mesi in un camper da sola e appunto vicina di casa, se si può dire, con questo ragazzo australiano e sua mamma. E niente, sono andata a vivere lì, ho finito la scuola in video lezione l'anno scorso e ovviamente svegliandomi un'ora prima perché lì c'è il fuso orario di un'ora e niente, ho dovuto imparare a vivere da sola e tutto quanto, però è stata una bellissima esperienza, fa crescere veramente molto. Ti va di raccontarci come si svolgeva una tua giornata? Sì, allora io mi svegliavo la mattina più o meno verso le 5 di mattina tutti i giorni, poi alle 6:55 avevo scuola, quindi mi preparavo, andavo in palestra un'oretta, insomma, generalmente o 2, dipendeva dall'orario in cui mi svegliavo. Poi facevo scuola, facevo video lezione per 5 ore più o meno, cucinavo, mi facevo da mangiare, poi vabbè lavavo i panni, pulivo, tutte le cose che si fanno, insomma, quando si vive da soli. E poi un'altra volta in palestra, oppure dipendeva se andavamo a girare in moto, perché comunque anche a casa di Leon Aslam c'è una specie di parco dove si può fare trial. Lui ha questo giardino enorme dove ha posizionato una zona adibita al trial. È una fattoria a casa sua, quindi è veramente grande, ci sono tantissime cose da fare, in cui c'è anche l'officina del suo team. Quindi o andavamo in moto, ci allenavamo in palestra, c'è la palestra anche a casa sua, oppure ogni tanto andavamo anche in aereo. Ma comunque sì, sempre nel mondo dei motori, dai. Poi la sera, arrivava la sera, mi cucinavo di nuovo da cena, stavo un po' insieme al mio compagno di squadra, alla famiglia di Leon, e poi si tornava a dormire per far ripartire la giornata il giorno dopo. Per superare con il sorriso tutti questi sacrifici occorre una passione immensa, da cui trarne forza. Quando nasce la tua passione? Allora, a casa mia è una situazione un po' particolare perché mio papà e mia mamma non hanno mai corso in moto. Erano 2 persone, sì, hanno la moto per andare per strada, è sempre piaciuto farsi il giretto in moto, però, o guardare le gare la domenica, però non sapevano nulla a riguardo di questo mondo qui. Appunto, mio papà aveva questa moto per andare per strada, mi portava in giro già quando ero piccolina, gli hanno regalato una mini moto prima ancora che nascessi, e quindi avevo questa mini moto in giardino, a me piaceva molto e a 2 anni hanno iniziato a mettermi su per girare nel giardino, insomma, di casa. E più o meno a 7-8 anni ho guardato una gara alla TV dove c'era Valentino e guardando Valentino mi sono girata verso mia mamma e gli ho detto: mamma, ma sai, io voglio fare questo nella vita. E mia mamma mi ha detto: cosa vuoi fare tu? E io gli ho detto: sì, mi piacerebbe fare questo. Allora da lì hanno iniziato e mi hanno detto: ma non lo so se esistono le piste per le mini moto,
con un po' di ignoranza, tra virgolette, perché loro proprio non sapevano niente di questo. Quindi abbiamo guardato su internet, abbiamo trovato una piscina che si trovava a Treviso. Lì ho iniziato a girare in minimoto, mi hanno portato, ho iniziato a girare in minimoto, mi è piaciuto da subito e da là insomma si è ingrandita questa passione. Lo scorso anno hai corso con il team Affinity Sports Academy di Leon Haslam con la Kawasaki 400. Come ti sei trovata a correre in questo campionato e con il team? È un campionato particolare, intanto perché le piste sono molto diverse dalle piste italiane, sono molto su e giù, hanno molte pendenze o banking nelle curve, molto particolare, quindi non è stato facilissimo da imparare per le piste. In più è un campionato particolare perché in Inghilterra la gente non inizia con le minimoto come iniziamo qui in Italia o con le mini GP, è molto raro che un ragazzino inizi da molto giovane con le mini GP o le minimoto, quindi loro iniziano o direttamente con la 300 o direttamente con le Talent Cup, dipende insomma, però per la maggior parte con le 300, quindi ti trovi in un campionato dove siamo in 30, più o meno 32 mi sembra, sono una trentina di ragazzi che corrono con la stessa moto da più o meno 4 o 5 anni, sempre nelle stesse piste e vanno veramente molto forte, quindi non è stato facilissimo all'inizio, però molto molto bello. Poi il campionato è organizzato veramente bene, ci sono 60.000 persone a vedere quasi tutte le gare, che è una cosa spaziale perché non era nel mio immaginario quando sono andata lì, insomma, vedere tutta questa gente, anche perché la gente lì è proprio appassionata, magari non va in ferie, però con il camper si posiziona col camper tutto il weekend a vedere le gare del BSB e segue tutte le tappe del BSB, è veramente bello. Quest'anno correrai nello stesso campionato, ma ci hai anticipato con un team nuovo. Sì, sì. Allora, quest'anno corro con FHO di Fei Clementina O, un team che è ufficiale BMW nella Superbike del BSB, e però ha anche questa finestra, insomma, di team che prende la Junior Super Sport, quindi la stessa categoria che ho fatto l'anno scorso, in un team al femminile, quindi a tutte ragazze che corrono nella mia categoria. Siamo 4 ragazze che corrono tutte quante nella stessa categoria. Ti piacerebbe spiegarci come ti sei preparata a questa nuova stagione? È stata un po' dura perché quest'anno ho dovuto dare gli esami per la quinta superiore perché la scuola è importante finirla, giustamente. Tra l'altro l'ho fatto settimana scorsa, l'esame per passare la quinta, l'ho passato, quindi sono contentissima. Allora, complimenti. Sì, abbiamo fatto un inverno in cui siamo andati in Spagna, generalmente nei mesi di gennaio-febbraio si va in Spagna a allenarsi perché è più caldo. Sono partita in furgone insieme al mio elettronico, siamo andati a Almeria, Cartagena e poi a Portimao, dove sfortunatamente mi sono infortunata alla mano, mi hanno dovuto operare all'anurale destro e niente, quindi siamo andati in Spagna, ci siamo preparati un mese lì, poi mi sono fatta male sfortunatamente, quindi mi sono dovuta fermare un attimo e nulla, con allenamenti e andare in moto. Poi il mio team gentilissimo ci ha dato questa opportunità di fare un test in Inghilterra, un test fisico di 8 ore più o meno, dove si fa questo test in bicicletta con le maschere per vedere quanti carboidrati consumi durante l'attività fisica, quante proteine, quanti grassi, con un preparatore atletico che si chiama Brad, e è il preparatore atletico di Scott Redding, e abbiamo avuto questa opportunità insomma che mi ha dato modo di avere una dieta, una preparazione atletica ad hoc fatta su di me, insomma. Com'è lavorare con un team straniero? È diverso perché quando tu viaggi molto capisci che le culture sono veramente diverse, ma in tutte le sfaccettature. Magari quando viaggi le prime volte pensi no, è uguale a come a casa mia. Invece no, è diverso e loro sono molto più calme come persone su certi punti di vista. È bello perché ti dà un'altra visione del lavoro rispetto a quella italiana che invece è sempre molto a full gas. Sempre. Loro invece sono un po' più in relax, però è un bel lavoro anche perché comunque dove c'è passione appunto si cerca sempre di fare le cose bene, quindi sono molto contenta. Denise, la Dorna ha annunciato la Women's Motorcycling World Championship che dovrebbe svolgersi in concomitanza al World Superbike. Cosa pensi di un campionato tutto al femminile? Penso sia una bella opportunità per le ragazze, sia un campionato che può dare visibilità a tante persone. Penso sia bello, insomma. Io poi sono molto dell'idea per la quale, specialmente a cilindrate piccole, non cambi molto la differenza tra uomo e donna nel motorsport, insomma. Mi spiego meglio. Diciamo che non nego che l'uomo abbia una fisicità differente dalla donna,
perché è un dato di fatto, però allo stesso tempo credo che in cilindrate piccole o comunque anche una donna molto allenata in 600 possa fare dei bellissimi risultati, anche perché comunque la moto è uno sport molto mentale. Credo non ci sia tutta questa differenza. Sogni nel cassetto? Vabbè, ma quello è normale, tutti quanti i piloti dicono la MotoGP, no? Penso sia normalissimo, anche perché quando sogni in alto, poi prima o poi da qualche parte arrivi. Denise, grazie per esserti raccontata a Crazy Motor Life. Ricordo che iscriversi al canale non è solo un aiuto, ma anche uno stimolo a fare sempre meglio, proprio come la storia di Denise, pilota e ragazza che ci insegna che per rincorrere i propri sogni bisogna realizzare che non esistono problemi, ma solo soluzioni da trovare. Grazie Denise, a presto. Grazie a voi, grazie mille. Ciao.